E' una ragione perché ero sempre viva e sempre morta. E' diventato un lago il testo, l'hai umiliato di situazioni. La spalliera è 120, la manica, poi arriva fino a qui, poi è stretta qua. E poi lasco da qui, poi vedete. E tu esci da me. E' un profumino. Questa è una maniera calda. Le mie creature, lo dico, però poi arriva subito il vuoto. Questo è per Picasso. Riarriva per ultimo. Baccia con lui. Ti ha beccato. Mi vengono a rimetterli, sto mio collo. Sospendi la cocco. La roccia tra di me. Grazie. E' con me. Ma poi mi sento a casa. Non so se ci conviene fare la rotonda o un quadrato. L'avete vista in terra voi? Sì. Stanno arrivando come i vecchi tempi. Ah, ma... Io dovevo assolutamente salvare me la bella. La febbre non deve togliere in riscaldare, perché sennò sembra una bambina. Mi diceva che talento. Rideva. E no, mi sfotteva. Ma che brava, ma che bambina prodigio, ma che buzza. E' un po' di scandiverlo, perché il balletto diventava la danza. La danza. E' questo. Io amo la musica per me stessa. L'inizio così preciso è figo. Che dopo è tutto il tempo di raccontare il personaggio e tutte le sue vature. Ma perché si fissano gli errori? Lo uscire. Lo uscire da un'altra. Vieni dritta, dritta da dentro. Musica. Musica. Vieni, vieni, vieni. La rivolta, la danza. Giusto adesso. No, al tuo comodo, non essere noioso. Dai, non è così difficile. Ma non sei la signora dell'uomo. Buffetto. Vieni il bagno. Siamo riusciti a fare un lavoro che va bene, sia visto da molto vicino, sia da molto lontano. Merito della grande poltrona. Ma se ne facciamo paura. Va, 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 va. Ma va, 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 va. Didea che c'è un salone enorme. Ma non c'è un salone. Io sono Nisia. Nisia serve! Non c'è un salone enorme.